La tua presenza è la meno necessaria tra di noi. E' una sfida, ma posso farcela. Finalmente potrà spiegarmi perché mi odia così tanto. Va all'inferno. Beh, allora fammi un fischio. Quando avrai le idee chiare. L'ho fatto perché mi piaceva. Tu mi disgusti. Se non vio di la bocca ti faccio sputare tutti i mattini. Non lo sopporto, non lo sopporto, lo giuro. Di che stai parlando? Sì, ma che sei bello e così tu credi che... Come? Io ti sembro bello? No, credi che esso. No, perché tu l'hai appena detto. E' bello, stai bene, dai, io no. Hai ragione. Non riesco a capire. Non c'era. Io ti penso, ti penso tutto il tempo. Non posso continuare così, non posso. Ho tanta voglia di darti un bacio. Sei così, così bella. Anche tu. Credevo che mi ti avrebbero visto. E sono ancora viva. Ma io non voglio questo mondo senza di te. Non ti rendi conto che ho capito che sei importante per me? Che ho capito che ti amo? Mi ami. Ti amo. Tutto qui. Ti adoro. Ti scambi di me. Rispondi, ci credi che ti amo. Allora non importa con che parlo. Perché qualunque cosa faccio, dovunque mi trovo, io non sto qui. Sei la mia ragazza. E voglio che tutto il mondo lo sappia. ho capito. Grazie a tutti.